Sola in una notte di tormento Senti, figliola mia, sola in una notte di tormento è una cosa da ammazzarsi, no? Tutte le metti a ride, sola in una notte di tormento Non ride, questa è una cosa seria Qui si tratta di vita o di morte, di fame Maestro, che stai cantando? Su, forza! Eh, vabbè, casugno! Che mi baciasse dolcemente Coi baci Non coi baci, coi baci Bisogna metti a posto la pronuncia, oltre, vieni qua, scusa Non coi baci, coi baci Baci, baci, capisci? Baci Bacio come bucio Buccio Caccio Caccio Ecco Di ba Bacio Cio, cio C'ha il visito, fietta mia, così bello Che quando dici bacio il pubblico casca per terra, capisci?